Che passa? Levantate, idiota! I am the man at the top of the world! Attack! Ruta sangrienta! Ruta sangrienta! Ruta sangrienta! Ruta sangrienta! Arriba! Ruta sangrienta! Ruta sangrienta! Ruta sangrienta! Lá! You win! Sono l'hombre più forte del mondo! Paso l'hombre più volte da roba in ruota per це giorno. Ruta in rienta Ruta in rienta Palma di P You win! I am the strongest man in the world Attack! Ruta in rienta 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 Atacca! Arriba! Fruta sangrienta! Palma de Tigre! Arriba! Fruta sangrienta! Lánzate! You win! Soy el hombre más fuerte del mundo! Atacca! Arriba! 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 Grazie a tutti! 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 Grazie a tutti!